Abito nella masseria Nova, sono sanniterano, ma non sono come tutti gli altri sanniterani. La mattina vado a prendere il caffè, vado da Paolone. Quando esco la mattina prendo la mia Mini Cooper S, consuma molto ma vago in contanti. La domenica pesco la mia Ferrari, vado sempre a Rosso Fisso. Il problema è grosso e dico a Menga Petroli se accetta cambiali. Vado a fare shopping da Tonino la linea sport. Uso solo pantaloni Jackerson e 9.2. Esco sempre con il Montler, Leocan, la cinta Gias Cavalli. Quando c'è il sole mi metto in carrera. Mi sono comprato l'iphone della Apple da Tony Gioia. Lui lo vende ancora a 1000 euro. Quando puro una gomma vado da Rocco Negro. Lui si che ne capisce. Compro l'alcol d'allenologia figliola. I panini con il virus del da Sandrina. I capelli me li vado a tagliare da metro franco. Mi sono messo la wind per mandare 4000 messaggi con 2 euro. La domenica mattina vado da Stefania a giocarmi la schedina. Di pomeriggio gioco a biliardo. Vado al Claudio. Dico a tutti che ho comprato la stecca personale. Non è vero me la fatta il mio salegname. Ho un R1 in bello sempre. Mi sono modificato una 500 e molto più veloce di quella di Matteo. Ho messo il motore 1000 Abarth. Ogni anno faccio la circana. Non posso vedere i ragazzi che si fanno le cannette. Perché io mi faccio i cannoni. Odio chi si fa i pittotti di bullpazza. Io invece mi faccio le piste di Maranello. Alcune volte vado al bar da Mariuccia. Mi faccio una capirosca e una capirina. Vado poche volte perché la di me scaffù. Quando la iube viene a Lecce me la vado a vedere. Quando non viene chiamo al Big Ben ti dico se mi fa una pizza. Il kebab me lo vado a fare al Cat & Fox. Le credo migliori da Mauro la piazzetta. L'estate andiamo con amici nella punto del 98. Ce ne andiamo a Villanova. Vado a buttare Luquenz. Pesco sempre orate grosse. Io amo la musica house vado a ballare al Zorozilla. Ho aiutato il sindaco a costruire la piazza. Amo Don Tony quando dice buonasera. E ora che ho speso tutti i soldi cosa faccio? Ah mi faccio una venuta alla Fontana. Contrudo dicendo San Michelani grazie per aver visto la mia vita. Comunque forza San Michele. Comunque forza San Michele. Grazie a tutti.